Il sole si levava alto a destra, rifulgeva lucido, e a sinistra si rituffava il mare. Non opaco, non rosso, come il capo di un dio glorioso, il sole si levava. Cade la brezza, la barca si ferma, il sole è cocente, non vento, nessun movimento, una barca dipinta su un dipinto mare. L'acqua, simile all'olio delle streghe, bruciava tutta, verde, azzurra, bianca. Nella bonaccia il sole è immobile, distilla lacrime di fuoco. La pelle si distende trasparente, le labbra gonfie di sangue, la lingua seccata alla radice, gli occhi chiusi nel malato sonno della morte. Cave, pallidi, in atto, addolorato e grave, sorreggendo le donne affrante e smorte, ascendono la nave, come si ascende il palco della morte. Ammonticchiati là, con i giubbetti, sulla gelida prua morsa dai venti, migrano a terre inospiti e lontane. Lateri macilenti varcano i mari per cercare il pane. Traditi da un mercante menzognero, vanno oggetto di scherno allo straniero, bestie da soma disprezzati i loti, carne da cimitero, vanno a campar d'angoscia i liti ignoti. Vanno ignari tutto in terre
dove altra gente è morta. Come il pezzente, cieco e vagabondo, erra di porta in porta. Essi così vanno, di mondo in mondo. Una macchia, una piccola macchia, si stampa, foschia, nebbia, traspare, riluce, scompare, e poi ancora più grande riappare. Thank you.
la morte, la vita. Una nave si muove, ondeggia, si tuffa, poi vira, si fa sempre più grande, si avvicina, veloce. No, no, non vira. Diritto su noi si punta, non vira. Come può governare una barca senza vento né corrente? È un mostro del mare che furioso si avventa su quel pezzo di mondo che siamo ormai senza vita. Senza vita. Non è una barca, non è un mostro del mare, è un vascello fantasma. Non si muove, imprigionato dal riflesso del sole sull'acqua. Siamo noi che invece puntiamo diritto su quella carcassa. Un vascello fantasma, un'ombra, la nostra. Si sfiora un alito che si fa subito brivido e ci prende alla schiena. Ciascuno di noi riconosce se stesso che passando lo osserva. Nella morte, la vita. Il sole è caduto e il mare ha ripreso a mormorare, discreto, si sente soltanto il risciacquo sul bordo, come la mano di un bimbo che gioca nel secchio. Vorremmo sapere. Vorremmo contarsi due. Quattro. Cinque. Non si va oltre le dita di una mano. No, no. No,
E sono... La nave! Non Correa! Che tempo breve! Uno strido apponente imperversando! Ruppe con tremenda buffa! Fuglia l'albero e a poppa cadde. Sebbene s'attiene la sentina, scendero, percosse l'albero, cadendo al timoniere in capo e le ossa fracassogli. Ed ei da poppa saltò nel mar, di palombaro in guisa. Non Correa che un tempo breve, poiché l'altro scivolo ponente, infuriando, imperversando, venne di contra. Soltanto 7 sono i sopravvissuti, 430 distribuiti su 4 gommoni, con motori da 40 cavalli e con 10 taniche di benzina. Il primo gommone si è bucato ed ha cominciato ad imbarcare acqua prima di essere travolto dalle onde del mare. L'altro si è sgonfiato dalla parte prodiera ed è poi affondato. Siamo finiti in acqua. Alcuni di noi si sono aggrappati alle cime, mentre altri compagni e più annaspavano, scomparendo tra le onde del mare in tempesta. Ci hanno assicurato che le condizioni del mare sono buone. I 4 gommoni, partiti uno dopo l'altro a differenza di mezz'ora, subito dopo aver preso il largo, si sono invece trovati ben presto in difficoltà a causa del mare in tempesta e delle onde
altissime. 430 imbarcati. 7 sopravvissuti. 330 morti. Gli altri dispersi. Nella terra lontana, dove il sole si alza e fa nascere il giorno. Europa è fanciulla bellissima, di incommensurabile grazia. Con piede leggero calca l'arena, si bagna le dita nella spuma del mare. È felice e non sa perché mai sia felice e piena d'amore. Lo vede a due passi da lei, e il soffio del suo alito caldo va in nebbia, alto, possente, ma negli occhi con i quali la guarda c'è dolcezza, languore, mitezza, speranza. Bianco di divina bellezza, e il naso umido riluce, le corna possenti sembrano avere sulle punte due gemme preziose. Si piega fino a sfiorare la sabbia con il muso bagnato. L'inchino è profondo. È un invito. Così lei, Europa, principessa, figlia di re, con un balzo leggiadro dieggia sulla groppa a cavallo del mondo. E quel toro maestoso, prima con passo cauto, come se fosse incerta la meta, poi sempre più rapido, fino al galoppo sfrenato, rapisce quel piccolo peso che ha sulla schiena. E si tuffa, sprofonda nel mare. Riemerge soltanto quando incontra quell'isola che è il punto lontano laggiù.
Occidente. E il toro riacquista le sembianze di Zeus. La fanciulla lo guarda e adesso sa di cosa è felice. Nessuna violenza in quel ratto, soltanto consenso divino, umano, animale. Si sono incontrati e si fondono insieme nella creazione di una nuova armonia. E poi cosa sarà? Poi il viaggio ha un inizio, ma quando si vede la fine, la meta, qual è? Il bisogno ed il desiderio si fondono, diventano irrefrenabile impeto e ti spingono! Ti spingono! Devi andare! Devi raggiungere la meta sognata! Ma poi, cosa sarà? Poi? Violenza ed ancora violenza. Re, figli di re e poi mostri che producono mostri, simulacri di vacche che adescano dei. La condanna è il Minotauro. Dov'è l'armonia? L'animale che ha il sopravvento, il divino che tace, l'equilibrio è spezzato e l'uomo si fa lupo all'uomo. L'orizzonte lontano, quella meta agognata, voluta, cercata, mai raggiunta. Dov'è? Dov'è? E forse in quel campo, dove muoiono figli e piangono madri,
Quel rumore cos'è? Le falangi che avanzano, le centurie che portano il cargo, i vessilli romani, gli schiavi, l'impero, Europa, che cresce, si espande, dilaga, l'Occidente si allarga. Ma c'è un nord che lo stringe, lo divora e ne vomita i resti, che non riesce a capire. Dov'è l'armonia? Dov'è l'armonia? Tribù, le razzie, i campi bruciati, le donne stuprate, i ragazzi piccati, le mani tagliate, e poi mille e non più mille. Europa, punto focale di genti, culture, odori, sapori, visioni, capace di suscitare la calda ebbrezza della vittoria ed il terribile gelo della paura. Tutti furti di identità, Europa che inventa, rifiuta e reinventa le sue radici e ne fa glorioso vessillo i nemici, le streghe, i marrani, i roghi e le croci, l'esodo senza una meta. Europa si espande e nuove scoperte, conquiste, egoismo, ingordigia, i secoli corrono, rivoluzioni, restauri, non più contadini, operai, rivoluzione industriale. Si corre, si vola! E poi depressione, miseria. Allora, guerra! Ed ancora, guerra! Siamo troppi! Ci vogliono i morti!
fosse comuni in terra, nel mare, il filo spinato, le eliche taglienti, i muri, i camini che fumano, i camini che spandono l'odore acre dei corpi che bruciano, la nuova armonia. Principessa, figlia di re, con un balzo leggiato gli è già sulla groppa, a cavallo del mondo. Il sole è caduto, nel cielo si vedono la luna, le stelle, il mare ha ripreso a mormorare discreto, si sente soltanto un risciacquo, l'acqua simile all'olio delle streghe brucia tutta verde, azzurra, bianca, nella bonaccia stillano lacrime di fuoco. La barca è ferma, nessun movimento, una barca dipinta su un dipinto mare. Thank you.
Minerva spira e conducemi Apollo, le nove muse mi dimostran l'orse. Le nove muse mostrano gli orsi. Oh, voi che siete in piccioletta barca, desiderosi d'ascoltare, seguiti dietro il mio legno che cantando varca. Non vi mettete in pelago, che forse perdendo me rimarreste smarriti. L'acqua ch'io prendo, giammai non si corse.